Adesso vi porto in una delle vie più fotografate di tutta la Finlandia. Quanto costa vivere qua? Tanto, ovviamente, l'avrete già immaginato. Uno pensa, vado in un quartiere residenziale della Madonna esclusivo come questo, non ci sarà tutta la feccia, così cos'ha. Vero, perché ovviamente c'è gente coi soldi, ma ricordo che i soldi non vuol dire educazione o buon gusto. Là il sole, così almeno pitturato c'è. Almeno possono dire che c'è il sole. Comunque sono delle belle decorazioni, molto particolari e sicuramente che rendono molto più piacevole anche il lato estetico, quindi per noi italiani dovrebbero andare abbastanza bene. Ciao a tutti, Boia Faust! Bentornati al nuovo video settimanale. Questa settimana ho deciso di cominciare questo filone che vi avevo promesso da un po', ossia dell'esplorazione dei vari quartieri dell'area metropolitana di Helsinki. E oggi cominciamo con un paio di quartieri che rispondono alla domanda: ma le persone ricche, cioè quelli veramente i milionari, dove abitano? Perché tutte le città, anche quelle italiane, hanno dei quartieri dove si concentra un po' l'elite della città. Per esempio a Torino, famosissimo, abbiamo la Collina, no? Per antonomasia, oppure la zona Crocetta. Ecco, esiste l'equivalente anche qui a Helsinki. Tra l'altro, ditemi nelle vostre città quali sono i quartieri, quelli dove ci sono i riccastri. Oggi vediamo due quartieri che sono limitrofi e sono molto interessanti, ovviamente, per come appaiono, il lato estetico. Adesso capirete subito perché. Sono Eira e Ullanlinna. Partiamo da questo bel parco che è il parco di Sinebrikov, dove ero già venuto per un video lo scorso autunno. Aveva un aspetto sicuramente più smorto, oggi come vedete già non è ancora al top, siamo solo in ascesa. Comunque, andiamo a fare un bel vlog per le vie di Eira e Ullanlinna e vi racconto qualche cosina di interessante e qualche curiosità sulle aree. Partiamo! Piccola nota di colore che dico sempre nei miei video: il meteo. Oggi, adesso vedete il sole, ma vi assicuro che è già cambiato tipo 10 volte mentre solo venivo fino qua. Nuvolo, aspetto la pioggia ovviamente, ma non mi posso lamentare perché proprio in questi giorni mi state mandando tantissimi messaggi e commenti di quanto faccia caldo in molti paesi d'Europa e ovviamente in Italia nelle città principali, per cui non mi lamento, però capirete che quando io metto il maglioncino sapete bene che vuol dire che non fa caldo qua. Questo è lo stile che mi piace, in ciabatte ma con la giacca, perché da un lato fa freddo ma dall'altro siamo verso l'estate, per cui io me ne frego del meteo, devo far vedere che siamo verso la bella stagione. Bellissimo! Questi due quartieri si trovano uno dei lati più a sud della città di Helsinki e il colpo d'occhio io ve lo faccio vedere direttamente. Venite da dei quartieri che sono belli ma con uno stile architettonico, diciamo così, no? Bello, però niente di che. Poi attraversate la strada e già cambia la cosa, vedete? E adesso ne parliamo di questo stile architettonico, ma prima attraversiamo la strada, non facciamoci mettere sotto. Allora, mi trovo ad uno degli snodi più iconici qua del quartiere di Eira, e Resvärdentie, che è praticamente proprio il cuore pulsante di questo quartiere residenziale. Facciamo una panoramica. Allora, io sono arrivato da lì. Questa è una sorta di, appunto, incrocio. Non c'è traffico, ve lo garantisco. Pochissima roba, davvero poca roba. E adesso facciamo una passeggiatina. Magari andiamo un po' più verso l'alto. A differenza di molte altre aree di Helsinki, anche pregiate, cioè lussuose, eccetera, Eira ha proprio la caratteristica di essere un'area prettamente residenziale, ossia ci sono attività commerciali, ma non sono poi così diffuse in proporzione ad altre aree di Helsinki. È un quartiere nato per avere delle case di lusso, principalmente. Quando uno visita i paesi nordici, di solito si aspetta due cose. La prima, una ondata di minimalismo nordico, quindi case tutte bianche, aspetto semplice, senza troppe decorazioni, specie in oro o altre cagate varie, e poi una parte vecchia, una sorta di old town. Ora, vi dico già che la seconda in Helsinki non c'è. Per quanto riguarda il minimalismo, si può trovare come. Quest'area però è esattamente l'opposto, nel senso che questa proprio si differenzia dalle altre, anche del centro, ripeto, proprio per la cura nei dettagli e delle decorazioni.
Perché? Perché sia Eira, quartiere dove sono adesso, che Ullallin, quello in cui andremo tra poco, sono in stile architettonico dell'Art Nouveau praticamente nordica, che viene anche chiamata Jugendart. E quindi praticamente fanno parte di questo stile architettonico che risale praticamente alla fine dell'Ottocento, inizio del Novecento. Infatti questi edifici qua, vedete, hanno proprio un aspetto diverso. Questi edifici appunto nascono tra la fine del XIX e l'inizio del XX secolo. E pensate, la particolarità che molta gente non ricorda o non sa, vengono costruiti quando la Finlandia era Granducato di Finlandia, ossia sotto l'impero russo. Quindi ovviamente queste case hanno più di 100 anni. Gli architetti di quel tempo avevano voluto provare a dare uno stile architettonico un po' nuovo, un po' più basato sul dettaglio, sulla decorazione, su anche il lato estetico, ma creando uno stile architettonico unico, più nordico, quindi questa sorta di Art Nouveau nordica, che si differenzia ad esempio da quella francese. Quando guardate questi edifici, noterete che spesso e volentieri sono diversi tra di loro, nel senso che non rispettano proprio delle simmetrie nell'area, come ad esempio in altri quartieri di Helsinki, in cui le case, bene o male, gli edifici sono tutti uguali. Qua le finestre sono sicuramente più particolari. Poi ci sono dei dettagli artistici, delle volte anche all'entrata, adesso appena ne troverò una vi farò vedere, ci sono degli elementi naturali disegnati come sorta di affresco, spesso all'entrata, quindi simboli della natura finlandese. Poi ci sono dettagli, ad esempio, sulle ringhiere dei balconi, i capitelli, quindi ci sono queste cosette un pochettino più chic, se vogliamo. Eira, nello specifico, viene progettato sin dalla nascita come quartiere prestigioso, dove doveva risiedere appunto l'elite. E ci sono alcune caratteristiche, oltre alle cose appunto che vi ho detto degli edifici. Ovviamente quelli, dettagli artistici, quindi il lato estetico, ci sono le strade più larghe, c'è la vista mare, perché qua siamo nel punto più a sud di Helsinki e adesso ci dirigiamo verso Eiranranta e vi faccio vedere la vista sul mare, ma allo stesso tempo vengono progettate in modo che rimangano zone tranquille, che si differenziano appunto da di altre città, di altri paesi in cui magari ci sono delle aree molto ricche, edifici che costano milioni, ma c'è il traffico che passa e quindi c'è il rumore tutto il giorno. Qua c'è assolutamente il silenzio più totale e quindi è una zona bella esteticamente, ricca e silenziosa. Come vi dicevo però, il contro è che non è super fornita di servizi e anche i mezzi pubblici non è che abbondino qua. Il primo pensiero viene ovviamente che se uno viene ad abitare in una casa così, l'ultimo problema è dove posso prendere il tram? Cioè, avrà un Lamborghini per ogni giorno della settimana. Maledetti. Tra l'altro l'ho detto come se a me fregasse qualcosa delle macchine, proprio zero. Qua mentre cammino nel lato a sud ci sono anche le postazioni, piloncini di ricarica per le auto elettriche, perché specialmente nel centro città molte persone utilizzano auto ibride oppure totalmente elettriche. E questa qua è la spiaggia di Eiranranta di cui vi parlavo. Quegli edifici lì sono tra i più moderni che hanno costruito solo ultimamente, negli ultimi 15 anni praticamente, 15-20 anni se non sbaglio. Mentre qua c'è la parte più storica di Eira, ossia quegli edifici che vi dicevo del XIX e XX secolo. E qua dietro c'è il parco, se scorgete c'è il fuoco perenne, quella lì è quella che io chiamo la torre di Sauron, per gli amanti del Signore degli Anelli mi capiranno. Qua ad esempio in questo edificio ha delle porte sicuramente molto belle, decorate, e ha anche la data di costruzione dell'edificio sopra, addirittura scritto in latino Anno Domini. E questo funziona, è una cosa molto comune, soprattutto per gli edifici che hanno più o meno un secolo. Vedete dettagli naturali in cima alle finestre, proprio che richiamano alla natura. Queste sono delle cose ricorrenti per quanto riguarda l'Art Nouveau. Noterete anche i materiali, se volete per esempio una distinzione grossolana, io non sono un esperto di architettura, però questa cosa la so, molti degli edifici sono costruiti con granito finlandese, proprio per dare un pochettino questa impressione nordica, solida, no? Quindi hanno un aspetto molto più massiccio rispetto ad esempio e più solido rispetto ad esempio a degli edifici dell'Art Nouveau francese.
Allora, parliamo un pochettino di cifre. Quanto costa vivere qua? Tanto, ovviamente, l'avrete già immaginato. Ma quantifichiamo un pochettino. Allora, faccio delle cifre indicative. Ho guardato anche gli annunci, ma più o meno sono quelle. Allora, se voleste affittare, gli affitti ovviamente dipendono tantissimo dalla metratura, però diciamo che un appartamento tra i 35 e i 65 metri quadri varia tranquillamente dai 1200 ai 2400 euro a seconda della lussuosità all'interno. Questo per le case in affitto, ovviamente. E vi dirò anche una cosa, quest'area non ha tantissimi appartamenti in affitto, quindi è molto raro trovare case in affitto in quest'area. Questo ve lo dico per certo. Per quanto riguarda invece comprare casa qua, allora, ci sono diversi prezzi ovviamente. Diciamo che in media una casa qua costa sui 10.000-12.000 euro a metro quadro, più o meno. Poi ovviamente dipende dalla quantità di lavori che bisogna fare all'interno dell'edificio, bisogna vedere quali sono i dettagli appunto anche artistici. Sto cercando di evitare sti ragazzini maledetti che altrimenti devo censurarli, però diciamo che indicativamente 10.000 a salire al metro quadro, quindi è roba abbastanza importante. Tra l'altro notare che c'è un Alfa Romeo GTV, perché avevo anche il mio vicino che orgogliosamente un giorno mi mostrò la sua Alfa Romeo e io lo guardai e dissi grande scelta, ottima scelta. Alfa Romeo a quanto pare è ancora un marchio buono qua, all'apparenza. Uno dei rarissimi bus che servono l'area. «1905, Villa Johanna». E c'è anche la pavimentazione, ovviamente decorativa. Quando ci sposteremo dentro Ullallinna non c'è molto di più da dire, nel senso che valgono un pochettino le stesse regole di Eira, quindi quartiere nobile, quartiere per ricchi, però Ullallinna ha più servizi di Eira. Eira è un pochettino più distaccata, invece Ullallinna ha già più trasporti pubblici, ci sono un po' più di attività supermarket no, mini market, e negozietti, insomma boutique, cose così. E questo è un pochettino la caratteristica di Ullallinna. Adesso vi porto in una delle vie più fotografate di tutta la Finlandia. Allora, sto di nuovo evitando i bambini perché altrimenti devo poi censurare tutto. Questa qua alle mie spalle è Huvilakuja ed è praticamente una traversina tra le case, tra i quartieri, molto caratteristica. E difatti vedete che ci sono anche dei dettagli molto particolari in pietra, con queste porte, vedete? E queste sono ancora delle cose storiche. Molto bella questa. Queste sono le entrate delle case. Poi, come vedete, anche i muretti sono abbastanza bassi. Ma non hanno paura dei ladri? No, sinceramente qua rapine in villa sono delle cose che non succedono. Comunque se succedono non come da noi, che è una cosa purtroppo abbastanza comune quando ci sono le rapine famose delle ville. Muretti molto bassi, cancellate così, tutto lasciato lì fuori, non arriva uno che vi frega la bici, e vi assicuro che le biciclette le fregano, quindi non è che sia proprio un dettaglio. Comunque molto bello, questo è assolutamente molto bello. La cosa bella di questa via è che se siete dei curiosoni riuscite a dare anche un'occhiata a quelli che sono i giardinetti interni, che probabilmente sono la parte più interessante di questi luoghi. Vedete? Questi sono tutti i giardinetti interni, tutti i cortiletti anzi interni. Huvilakatu, una delle vie più fotografate di tutta Helsinki e di tutta la Finlandia. Perché è fotografata? Vedete voi, vedete le mie spalle. Adesso andiamo, ci camminiamo e ve lo faccio vedere nel dettaglio. Laggiù al fondo, il fondo della via, si attraversa la strada 2 volte e poi si arriva al mare. E lì tra l'altro c'è anche un caffè abbastanza carino. Comunque vedete che anche le entrate sono, insomma, colpo d'occhio ce l'hanno, dai, sono belline queste, Se avete un paio di milioncini da buttare, vi potete fare l'appartamentino in questi edifici. Guardate che belle le decorazioni di questo edificio, molto particolari. Là il sole, così almeno pitturato c'è. Almeno possono dire che c'è il sole. Comunque sono delle belle decorazioni, molto particolari e sicuramente che rendono molto più piacevole anche il lato estetico, quindi per noi italiani dovrebbero andare abbastanza bene.
hanno anche delle stanze nel sottotetto, come vedete. D'estate muori perché quando fa 2 raggi di sole lì diventa un forno, come molti che vivono in mansarde sapranno. Questa penso che sia una delle aree più belle di Helsinki. Tra l'altro io, non in questa via ovviamente, magari, ci ho abitato per 3 anni, ero tipo a 250 metri più in là, ci ho abitato per 3 anni, vi dico che a livello di servizi cambia totalmente, quindi già c'è letteralmente di tutto. Io ero in una zona dove c'era più disponibilità anche di trasporti pubblici perché dovevo spostarmi praticamente, quindi era fondamentale per me. Una cosa però che vi dico al 100% è che non sempre l'aspetto esteriore rispecchia quello che trovate all'interno. In quest'area spesso e volentieri le case interne sono molto belle. Spesso sono molto bianche, per la solita cosa della luce al nord, eccetera, eccetera, però una casa brutta fuori non necessariamente brutta dentro, anzi spesso riserva delle sorprese. E vale però anche il contrario. Mi è capitato di entrare in diverse case in quest'area che fuori erano dei palazzi magnifici, dentro erano normalissimi, cioè davvero niente di che, né a livello di materiali né a livello di gusto estetico praticamente. E un'altra cosa che vi dico, proprio per smontare qualsiasi cliché, uno pensa, vado in un quartiere residenziale della Madonna esclusivo come questo, non ci sarà tutta la feccia, così cos'ha. Vero, perché ovviamente c'è gente coi soldi, ma ricordo che i soldi non vuol dire educazione o buon gusto. Infatti io di tutti i quartieri, e ho girato tantissime case negli anni per un motivo o per l'altro, in diversi quartieri più degradati, più brutti, non ho mai avuto un problema. Gli unici problemi che ho avuto erano proprio quando abitavo qua a Ullallin, dove avevo dei vicini terribili, finlandesissimi e ricchi tra l'altro, eppure erano dei maleducati di prima categoria. Quindi l'abito non fa il monaco. Sicuramente sono stato sfortunato io, però è per dirvi, guardate che non date per scontate le cose, perché non vanno di pari passo queste cose. Comunque, al di là dei vicini strozzi, adesso che ci sono tornato a fare una passeggiatina, adesso mi ricordo perché mi piaceva così tanto. È proprio un bel quartiere, a livello estetico ovviamente. Cosa che ho sempre adorato, ad esempio, sono questi vetri, i vetri colorati, i vetri con dei dettagli un po' più importanti. Sarà il mio gene veneziano che mi porta un pochettino al vetro di Murano, non lo so. Però è proprio un dettaglio che ho sempre apprezzato. Vedete, anche i monopattini vengono anche qua ovviamente. Ho tralasciato appositamente Kaivo Puisto, se chi lo conosce, se ve lo stesse chiedendo, proprio perché secondo me quello lì merita un contenuto a parte e coglierò l'occasione di farvelo vedere con un evento o comunque con qualcos'altro. Che bello il verde, quanto mi piace il verde. Comunque trovare sti parchi qua, questi sono dei parchi, non sono foreste ovviamente, questi sono quelli che sono paragonabili ai nostri parchi cittadini. A parte sto schifo di navi da crociera che sempre deturpano il paesaggio. C'è finalmente un pochettino di profumo di fiori, che è una cosa che si spera sempre di trovare nella bella stagione. Faccio una bella panchina su un bell'archetto fiorito. E qua, come per magia, da questo parchetto abbiamo la vista su quello che è il centro. Lì c'è la cattedrale ortodossa, poi adesso ci sono talmente tanti alberi, ma qua dietro c'è la cattedrale luterana, Piazza del Mercato, Piazza del Senato. Quindi qua siete proprio nel centro più centro, siete 2 passi dal centro. Quindi è bella anche come un pochettino come passeggiata questa alla fine. Comunque fatemi sapere se questa esplorazione vlog per le strade dei quartieri vi interessa, perché ovviamente questo è uno stile, specialmente prettamente Art Nouveau, Jugend, ma ogni quartiere praticamente ha uno stile diverso e delle peculiarità sicuramente diverse. Se vi interessa vi porto anche, maledetti fanno anche la differenziata pure qua, ovviamente, se vi interessa vi porto anche negli altri quartieri e vi racconto le curiosità di questi altri quartieri. Ci vediamo settimana prossima con un nuovo video.